Molte famiglie polesane allevavano il maiale, dandogli tutti gli avanzi di cucina, le semole e quanto di meglio nella sbobba avevano. Solo a partire da Sant'Andrea, il 30 novembre che se cialpa il Porseo per la Schea, iniziavano le macellazioni nelle varie corti e si presentavano le condizioni per cucinare i malafanti, ossia la disponibilità di ossa e ritagli di maiale, testa, zampe, orecchie e la coda, non sfruttate in salumeria. Dunque si potevano preparare dai giorni a ridosso di Natale sino alla Befana e perfino Carnevale, che erano i più freddi dell'anno, e adatti per far su salami, panzette, codeighini e salame da sugo. Anche perché nella camera dei salami si teneva una cassa di legno, dove si mettevano i ritagli del maiale conservabili sotto sale fino a primavera. Si faceva il brodo con sampetto o gli ossi del porcello, che una volta ben cotto il veniva a cavà. Da parte si cucinava i fasoi che dopo veniva passato dentro la scolarola. E il fisso dei fasoi e veniva messo dentro la pegnata del brodo del sampetto a boiare. Intanto si tamisava la farina zalla da polenta, che la veniva buttata a pugnetti in la pegnata del brodo, tanto da fare una polentina ciaretta come una crema. A mezzodì i malafanti se maniava come una minestra. De sera coi faceva una crostina e se maniava fridi come un sfurizo. Gli ingredienti necessari per questa ricetta sono un gambo di sedano, una carota, una cipolla, 400 g di fagioli secchi messi in ammollo il giorno prima, 2 ossa di maiale, 100 g di lardo, 200 g di farina di mais e del sale. In una pentola mettete a soffriggere con 3 cucchiai di olio extravergine d'oliva il lardo, il sedano, la carota, la cipolla tagliata a cubetti. Prendete i fagioli già sciacquati, gli ossi di maiale ed aggiungeteli nella pentola assieme a 2 litri di acqua fredda. Fate bollire il brodo per 30-40 minuti, schiumatelo se necessario. Nel frattempo preparate dei crostini di pane tostato, da accompagnare alla minestra. Trascorso questo tempo togliete gli ossi e frullate il tutto. Portate a bollore la passata ed aggiungete a pioggia la farina da polenta, mentre mescolate con una frusta. Appena intuite che solidifica, smettete di aggiungere e continuate a mescolare. Fate attenzione alla consistenza, che deve risultare molto morbida. Servite la minestra con crostini e qualche fogliolino di timo. Nella prima metà del Novecento la famiglia Bellini si trasferì a Trecenta, dove il padre, Pietro Bellini, lavorava come amministratore per una famiglia di conti, i Savoia. I figli, Mario e Teodosio, erano specializzati nel settore primario e per primi portarono la coltivazione della barbabietola da zucchero nel Polesine. Nell'ottobre del 1942 donarono allo Stato il Palazzo Bellini per costruire un istituto agrario ancora oggi presente. Successivamente venne inserito anche il settore della panificazione. Nel 2010, con la riforma, divenne indirizzo alberghiero. I gorghi sono cavità naturali che, alimentate dalle risorgive di un vecchio ramo del Po, hanno creato questi piccoli laghetti in un ambiente particolare ricco di vegetazione, piante acquatiche e fauna. Si possono ammirare 9 gorghi, tra cui Malopera, gorgo bianco profondo 13 metri, e Gorgo della Sposa, più esteso e particolare per la sua leggenda. Il nome deriva infatti da una leggenda che narra di una fanciulla innamorata di un giovane, bello e povero. La giovane muore gettandosi dalla carrozza che la conduceva al matrimonio, imposto dai suoi genitori con un uomo ricco e nobile. Nel 1989 i gorghi sono stati inseriti dalla regione Veneto, fra le zone protette. La storia del santuario risale al 1509, quando un temporale distrusse la casa di Giovanni Boresso. Solo una statua della Madonna si salvò e fu trovata intatta sui rami di una siepe. Per questo motivo sul luogo venne eretto un pilastrello con sopra la statua. Qualche anno dopo fu costruita una cappella e si scoprì che la sorgente che scorreva accanto al pilastrello si tingeva di rosso ogni qualvolta i muratori la usavano. Evidentemente l'acqua avrebbe dovuto servire per le abluzioni purificatorie. Si decise così di incanalare l'acqua raccolta e venne chiamata Bagno della Madonna. Nel 1577 fu iniziata la costruzione del santuario. La gente del Polesine considera l'immagine di Nostra Signora del Pilastrello la sua Madonna nera. Nel 1920 Papa Benedetto XV fece costruire un monastero. Ogni anno il santuario è meta di migliaia di pellegrinaggi.